È il compleanno di Belle, adesso ho preso dei regalini e adesso andiamo ad aprirli diciamo Di solito ho sempre comprato la torta raga e poi mangiavo io, tutti gli anni compravo la torta al compleanno dei cani ma mangiavo io Che furba, infatti mi l'ho fatta male Invece stavolta è la prima volta che in 10 anni e in 3 anni compro una torta fatta apposta per i cani perché è il compleanno dei cani, non è il compleanno mio Vabbè, l'egoismo dell'obesità porta anche a questo Allora ho comprato questo, me l'abbiamo, me l'abbiamo intanto E questi qui, è lei che già l'ha capito amore Non lo so, si presenta così questo biscotto E non lo so, c'è anche un... come profuma No, vabbè sto scherzando, sto scherzando E c'è questo qui, che penso sia colorante Non lo so, colorante però penso che si può mangiare, no? Per i cani, no? Te pare che... Ah, che bello, perché almeno posso disegnare sopra Aspettate che disegno, poi finito con i minuti Ecco, Bel C'ha un profumo, regà Forse è effetto Tati Oddio, è la prima volta che compro una torta per i cani Dai, Bel, ferma Bravo, ferma, ferma, aspetta, gli diamo la torta a Guri A Guri, amore Oddio, raga, anch'io me lo sono messo Aspettate, gli diamo la torta Accendiamo le candeline Dai, ecco Dai Bene Sei tu, vabbè Auguri, amore Pure Bisù Vabbè, pure Ella Dai, pure Bisù Dai, Bisù, prima che lo finisce Bisù Dai Ecco Auguri, amore Bisù Auguri, ti piace? Amore, ti piace? Eh? Non riesco Non riesco a prenderlo Eh, beh, riesce, riesce Quando c'ha paura che glielo prendi Vabbè, amore Auguri Dai Gli è piaciuta Ecco Così La faccetta Magari per voi è una cavolata Ma per me anche questo è un traguardo Perché ogni anno Andavo in farm Si, in farm Andavo in pasticceria e compravo Le torte Però loro non le mangiavano mai i cagnolini Quest'anno ho detto no Devo comprare la torta ai cani Perché la festa dei cani Del loro dovevano mangiare il dolce Non io E quindi anche stavolta Ho passato questa mia Come si dice? Il mio traguardo Comunque raga Mi sono lavata i capelli Cioè io scusate Ma quando mi lavo i capelli Io non me li pezzino Perché mi piacciono così Sono selvaggia Ma Vero? Auguri a Bel